Sapore di sale Scusi dall'acqua e ti vieni a sdraiare Vicino a me, vicino a me Babbo, chi è quella? Quella è la vedova Paroli. Sai come la chiamano? La vedova Allegra. Ed è molto bella. Sfido io, con tutti i miliardi di cari di tardo, se la fate tirare dalla testa ai piedi. Valfredo. Prego. Champagne. A me è una birra calda. Fulvio. È bijuterto. Vedi, passa il tempo, ma a loro rimango fidele. E così allora hai ottenuto tutto dalla vita. Me lo sono guadagnato. Beh, non proprio tutto. Già, l'amore non si compra. No. E nemmeno si eredita. Dove vai? A giocare. Ancora? Sono stanco di pagare i tuoi debiti. Non ti scordare che i soldi sono miei e almeno in vacanza faccio quel cavolo che mi pare a me, va bene? Dai, torniamo in albergo. Il bambino è da solo, dai. Vai tu, almeno ti rendi utile. Andiamo? Lasciami. Mi fai male. Salvatge. Gianni. Sono un vecchiato, eh? Sei sola? Ti sei sposata? Diciamo metà. E tu? E tu? Ma che? Beh ma, perché non ci vediamo una di queste sere? Se ti va? Non sarai occupata? Non credo. No. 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 Il tempo è dei giorni che passano migri e lasciano in bocca il gusto del sale Ti butti nell'acqua e mi lasci a guardarti e rimango da solo nella sabbia del sole Poi torni vicino e non ti lasci andare Posso farti una domanda? Certo Che macchina hai? Una cabrio, perché? Perché se affitti una Vespa vorrei chiederti di invitarmi a mangiare una pizza fresca Ma questa volta paghi tu? Sapore di mare, sapore di te Ma che strano il sogno di un volcane e una città Gente che ballava sopra un'isola Suonava Blue Gardenia, un'orchestrina jazz L'acqua ribolliva lentamente adesso L'esplosione poi Dolce, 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 tutto andava giù Mentre la tv Mentre la tv, diceva Mentre la tv, mentre la tv, bevila perché è troficana Mentre la tv, diceva Mentre la tv, bevila perché è troficana Luce nella notte La città di San Jose Radio Cuba Ciao!